Fila strocca, corta e matta di Gianni Rodari Fila strocca, corta e matta, il porto vuole sposare la porta, la viola studia il violino, il mulo dice, mio figlio è il mulino, la mela dice, mio nonno è il melone, il matto vuole essere un mattone, è il più matto della terra, sapete che vuole? Fare la guerra